Con un altro personaggio molto particolare, è uno showman vero e proprio che quando canta, balla, canta, normalmente suona la chitarra, si butta per te, insomma fa di tutto, è un appassionato evidentemente del rock, il suo nome andiamo a scoprirlo dietro le quinte è Carlo Alberto. Molto bene accompagnato da Barbara alla quale consegna la cassetta, grazie Barbara, andiamo come al solito a espletare il rituale della cassetta nel scrigno dei sogni, cosa che Barbara sta regolarmente e disciplinatamente facendo. Eccomi accanto a Carlo Alberto, dunque Carlo Alberto sei amante del rock e adesso ne darai una prova della tua irruenza, della tua grinta, ma qual è il personaggio al quale ti sei ispirato o che più apprezzi in questo? Ma sono più personaggi, anzi non è, sono due, diciamo che mi sono un po' ispirato a quello che è l'ex cantante di Van Allen, David Leroth, oppure a un Rod Stewart. Ecco, insomma, però sei tu, sei tu. Però è Carlo Alberto, che canta, è Carlo Alberto, che mostra a questo bel pubblico, è il pubblico dei telepresi, scusate, dei telepresi, scusate, dei telepresi, dillo con parole tue. Un po' di emozione, scusate. Certo, ma Ciglietta, anzi io direi che te la faccio abbassare con un applauso e cantando che cosa? Canto te ne vai. Benissimo, Carlo Alberto, prego. Benissimo, Carlo Alberto, prego. Ehi, ma che fai? Facciamo lì tutto e te ne vai. Io, oramai, sono pazzo allora tu non ci dai. E te ne vai, te ne vai, non ho che te. E te ne vai, e te ne vai, stai qui con me. E tu, a chi sei? Attrice, attrice, donna, tu mi sei. E già lo sai, che ho l'anima venduta oramai. E te ne vai, te ne vai, non ho che te. E te ne vai, e te ne vai, tu stai qui con me. E te ne vai, mi lasci solo e te ne vai. E tu lo sai, attrice, donna, sola tu resterai. E te ne vai, te ne vai, e te ne vai, non ho che te. E te ne vai, e te ne vai, stai qui con me. E, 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 e! No, no, no No, no, no Te ne vai, no, no che te E te ne vai, te ne vai Stai qui con me Eeeh, te ne vai Mi lasci solo a stare Eeeh, ora vai Son fatto allora tu non ci stai Eeeh, te ne vai Mi lasci solo a stare Eeeh, ora vai Son fatto allora tu non ci stai Carlo Alberto Eeeh